Il dipinto di Tiziano, che ancora oggi noi chiamiamo l'amore sacro e l'amore profano, è uno degli apici della produzione giovanile dell'artista. E prima della sua definitiva affermazione a Venezia, con un capolavoro monumentale, straordinario, come l'Assunta per la Chiesa dei Frari. Questo dipinto ci riporta invece al contesto di formazione di Tiziano, quindi a Giorgione, alla pittura di Giovanni Bellini, a questi primi anni in cui sicuramente Tiziano, che era giunto a Venezia da Pieve di Cadore, entra nelle botteghe dei più grandi artisti veneziani di questo periodo. Il dipinto infatti raffigura certamente le due Veneri, quindi questa separazione della figura di Venere, che è una figura prismatica, che è una figura che raccoglie differenti azioni e differenti qualità, e che qui si mostra da un lato nell'essere la Venere divina, che è appunto la Venere nuda, la Venere priva di ornamento, la Venere che è la dea dell'Olimpo, e dall'altra parte probabilmente nel raffigurare la Venere terrestre, la Venere che è la primavera di Lucrezio nel De Rerum Natura, è divinità che presiede alla generazione e anche al rigoglio primaverile dell'universo. Queste due figure, infatti, se le osserviamo bene, si assomigliano, sembrano quasi avere lo stesso volto, ma essere rappresentate, come le definì uno dei poeti della cerchia di Scipione Borghese, come una beltà adorna e una beltà disadorna, cioè la stessa immagine della stessa donna che si presenta abbigliata in maniera molto ricca e molto sontuosa e invece vestita come la dea antica. Questo dipinto ha avuto recentemente anche un'interpretazione legata a una tematica matrimoniale, quindi riferendoci a un altro ambito della produzione di Tiziano, che era certamente quello dei ritratti a fine di fidanzamento che giravano fra le corti, e questa ipotesi potrebbe anche essere accolta. Allora in questo caso noi vedremmo in questo dipinto, immersa in questa meravigliosa definizione di paesaggio campestre, e Venere che protegge la fanciulla Laura Bagarotto, in questo caso alla vigilia delle nozze.